Oh guarda che se domani c'è burrasca, a te non ti puoi partire Vai già! Vai a coppia! Non sbagliare la pressione, non vorrei mai che andassi più piano Eh sì eh! Vai Se! Vai Se dai! Dichiarazioni? Dichiarazioni facciamo il bagno in piscina Il più bagno in piscina nudi No grazie! Magno dichiarazioni dopo PSU Un uomo da battere! Propriaghi di pieno! Andata! Io non ero tutto preoccupato, poter raggiungere due minuti rispetto agli altri Quattie! A presto! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.